Destra piena, 20 destra piena, 20 destra 3 più, tieni in sinistra 4, 40 agli alberi per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, in destra piena, 20 tornatore destro, 100, ai pin, tornatore sinistro, in destra piena, per sinistra piena, 30, ritardo a destra 3, ieri subito sinistra piena, per sinistra piena, 30, destra 4, in accenno sinistro, destra 4, per attenzione tornatore destro, per tornatore sinistro, 50, sinistra 3 più, tieni, e subito destra 3 più, 30 ritardo a sinistra 3 più, 80, destra 3 più, tieni, subito sinistra 3, subito sinistra 3, 30, a re, sinistra 3, chiude, in destra 3 più, 30, destra 3, subito apre, 60, destra 3 più, 10, destra 3 più, 10, destra 3 più, 80, destra 3 più, tieni, e subito sinistra 3 più, 30, destra 3 più, tieni, in sinistra 3, 30, alla legna destra 3, 30, 40, sinistra 3 più, sinistra 3 più, 30, sinistra 3 più, sconnesso, per destra 3 più, 30, sinistra destra piena, 30, ritardo al blu, destra 3, chiude, chiude, per sinistra 3 più, 30, ritardo a destra 3 più, in sinistra 3 più, in sinistra 3 più, lunga, diventa 3 a fine muro, 3 a fine muro, 60, ritardo a destra 2 più, chiude, 2 più, chiude, in sinistra 3, 3, in sinistra 3 più, in sinistra 3 più, 20, sinistra 3 più, subito sinistra 3 più, 30, arrei più, ritardo a destra 3, 20, sinistra piena, 60, arrei sinistra 3 più, chiude 3 al muro, chiude 3 al muro, 30, sinistra 3 più, tieni, per destra 2 più, chiude, più chiude, in sinistra piena, per al muro, sinistra 3 lunga lunga, tieni, sporco esterno, e subito a destra 2 più, chiude, da destra piena, 50, al cibo sinistra 2 più, 80, sinistra 3 più, sporco esterno, 3 più, sporco esterno, 30, al blu quella, destra 3 diventa 2 più, quella, 20, sinistra 3 più, chiude, sinistra 2 più, 2 più, destra 3 più, 40, all'albero destra 3, 30, sinistra 3 più, per sinistra 2 più, al muro, 20, destra piena, per sinistra piena, 30, destra 3 apre, per sinistra piena, per destra 3, subito a sinistra 2 più, per destra 3 più, sinistra 3, fine, ho guidato male, ho guidato male, ho guidato male, quarto tempo, occhio che Danino si è girato, eh però, Danino si è girato, eh ma ho guidato male, la macchina va bene? Si ma no, levate, levate, quanto? Aspetta, 5,04, 4, 07, è fatto un quarto tempo, edo, un quarto tempo, l'ho, noi sono iniziato, abaccato, l'ho, iniziato a vedere un quarto tempo, l'ho, iniziato, iniziato, pevato,